situazioni molto interessanti appunto di discutere insieme delle cose così avanzate come ci ha mostrato anche il professor Caretti, il futuro, ma diciamo già è anche il nostro presente. E per rispondere alla domanda io penso di raccontarvi un paio di storie, un quarto d'ora per spiegare, un paio di storie che si vanno comunque a intersecare tra di loro, però hanno un loro punto di congiunzione. La prima storia è una storia diciamo di setting privato. Giustamente è stato detto, no, dal presentatore che io sono uno psicoterapeuta, certamente uno psicanalista, e quindi ho avuto modo di osservare e di seguire molti pazienti affetti da un particolare tipo di problema che nel tempo abbiamo cominciato a conoscere e a riconoscere, quindi poi anche a denominare come dipendenza affettiva. Ora, questa è una storia che parte da lontano, perché parte dai gruppi addirittura degli alcolisti anonimi, in cui la famosa codipendenza, che è quella situazione per la quale un partner di una coppia investe energie emozionali nel controllo, fondamentalmente nella riabilitazione, nel benessere, nel recupero dell'altro partner, fino a fondamentalmente perdere se stesso, no? Infatti qualcuno degli psicologi ha chiamato questo appunto la malattia del sé perduto, cioè in qualche modo perdere il proprio sé per dedicarsi completamente ed evidentemente troppo al sé degli altri. Questo succedeva diversi anni fa, quindi negli anni 60-70, nei gruppi dei familiari degli alcolisti anonimi, dove questo problema nelle coppie degli alcolisti e delle loro mogli o dei loro mariti emergeva in modo molto, molto netto. Tant'è vero che appunto poi si sono sviluppate proprio tecniche anche di terapia di coppia per questo. Da allora però si sono fatti notevoli passi avanti, perché si è visto che questo problema non è un problema soltanto degli alcolisti, ma è un problema di molte altre persone, no? Fino ad arrivare poi appunto ai famosi libri per l'appunto che diciamo, parlavano di queste sindromi in cui da croce rossina, no? Le donne che amano troppo, cioè questa idea per l'appunto di dedicarsi troppo all'altro, di smarrirsi nell'altro, di perdersi nell'altro. E questo perdersi nell'altro significa poi anche stare molto male, tant'è che per l'appunto nella mia pratica, poi nella pratica di altri colleghi, noi abbiamo cominciato a pubblicare su questo argomento intorno ai primi anni del 2000, insomma. E abbiamo cominciato a vedere che in situazioni di cosiddetta dipendenza affettiva erano situazioni in cui le persone perdevano il controllo della relazione con il partner, ma non soltanto perché il partner minacciava di abbandonarli, no? O quindi la separazione minacciata, ma anche quando il partner, ad esempio, si avvicinava troppo, no? Quindi il problema della mancanza di una modulazione affettiva, della capacità di sostenere una giusta modulazione affettiva, quindi l'abbandono, il possibile tradimento, la separazione, ma anche per l'appunto la fusione, no? E il mostro della fusione, no? Che poi tra l'altro, voi sapete, perlomeno chi si occupa di questi argomenti, questo è tipico di diversi disturbi di personalità, ma intervisti di tipo borderline. Ecco che infatti noi abbiamo cominciato a concepire questa dipendenza affettiva di cui abbiamo raccolto molti casi, e alcuni di questi casi sono molto interessanti perché poi ci sono varie tipologie, perché chiaramente in queste patologie di coppia noi riconosciamo la patologia dell'indice, cioè la patologia della persona, del paziente, e la patologia del suo partner, e questa patologia del partner poi, o anche il tipo del partner, è anche molto interessante. In diversi casi, per esempio, che noi abbiamo seguito, si tratta di dipendenza affettiva in cui il paziente, o meglio la paziente, era incastrata in un rapporto assolutamente anomalo con uno psicoterapeuta abusante, no? Quindi con uno psicoterapeuta che in qualche modo aveva abusato appunto della sua posizione per avere, diciamo, delle benevolenze di tipo sentimentale e sessuale anche con questa persona, con la donna. In questo caso si trattava di casi di dipendenza femminile. Bene, questa storia, diciamo, significa clinicamente una serie di conseguenze, tra cui le più eclatanti potremmo, no, cominciare a intravederle nella gelosia patologica, nella gelosia paranoide, nei tentativi di suicidio.
molto frequenti in questi pazienti. Sono tentativi di suicidio reali, qualche volta forse anche dei parasuicidi, cioè dei tentativi di suicidio però di tipo dimostrativo, ma in ogni caso, come dire, è un problema evidentemente molto importante. Ma accanto a questo si vedevano attacchi di panico, sono visti attacchi di panico, reazioni di tipo dissociativo, quindi crisi di ansia vere e proprie, e soprattutto discontrollo degli impulsi, cioè persone che all'interno di queste relazioni con questi partner cominciavano ad avere problemi di discontrollo dei propri impulsi nei confronti del cibo, nei confronti dell'alcol, delle droghe, nei confronti della violenza, no? Le esplosioni esplosive, cioè il disturbo esplosivo intermittente, cioè le esplosioni di rabbia e di violenza condotte per l'appunto su altre persone, anche sui familiari. E così abbiamo cominciato a vedere una nebulosa di disturbi che apparentemente, secondo il DSM-4, ma anche secondo il DSM-5, sarebbero dei disturbi separati, no? Disturbo esplosivo intermittente, magari il gioco, oppure l'alcolismo, la tossicodipendenza, la bulimia. In realtà si tratta di costellazioni, di presentazioni, di comportamenti, di espressioni sintomatiche e comportamentali di uno stesso tipo di problema, no? La perdita del controllo affettivo, la incapacità della modulazione emotivo-affettiva. Allora, questo dicevo è una prima traccia ed è una storia che si svolge, nonostante che appunto poi i casi siano stati condivisi tra diversi psicoterapeuti, tra diverse persone che si occupano di questo argomento, diciamo nel setting privatistico, no? Degli studi dove si vedono i pazienti, dove si seguono i pazienti psicoterapeutici. Un'altra storia comincia in realtà invece nel pubblico, cioè io sono, come è stato ricordato, negli hospital del Policlinico Gemelli, dove noi curiamo dipendenze da molti anni e certamente anche da molti anni ci stiamo occupando di internet addiction, come del resto Antonino sa molto bene, la dipendenza da internet, che all'inizio sembrava appunto essere una semplice dipendenza, cioè una dipendenza da un oggetto particolare, cioè internet. In realtà abbiamo cominciato a vedere che questa, che attraverso il portale, anche dal punto di vista simbolico di internet, passano diversi disturbi, diverse dipendenze, ma anche diverse psicopatologie che magari poi con la stessa dipendenza hanno poco a che vedere. Pensiamo per esempio alle crisi dissociative. Bene, questo tipo di lavoro si è a un certo punto incrociato con il primo. In che senso? In che senso? Nel senso che abbiamo cominciato a vedere effettivamente dei casi di dipendenza affettiva attraverso internet. La riflessione su questo aspetto, che qui mi riconduco anche al tema della tecnoliquidità, che è stata veramente ben messa in luce, brillantemente messa in luce da Antonino Valentini, è la questione appunto di come queste relazioni nell'epoca postmoderna sono cambiate, stanno cambiando, e quali sono le valenze relazionali più importanti, no? Certamente tu hai messo a fuoco tre aspetti che mi sono stati molto utili parlando della tecnoliquidità. Il primo aspetto è l'aspetto della cultura narcisistica, e quindi la cultura narcisistica significa che nella nostra cultura, una cultura appunto direi liquida, nel senso che le cose cambiano in continuazione, prendono forme diverse da un momento all'altro e attraverso vari tipi di fattispecie. Bene, il narcisismo è da una parte la roccaforte su cui le persone si arroccano e mantengono una loro pseudo solidità, e d'altra parte questo narcisismo è quello che permette per certi versi di coltivare l'onnipotenza. L'onnipotenza di che cosa? L'onnipotenza per esempio in questo caso delle relazioni, e vedremo come questo si connette alla dipendenza affettiva attraverso internet. L'altra questione è la questione della ricerca delle sensazioni. Anche questa è una questione molto nota a noi che ci occupiamo di dipendenze, le persone che ricercano il brivido, che fondano la propria identità, o meglio addirittura la propria sensazione di esserci sul brivido, per esempio, di lanciarsi da un ponte col ghiaccio, no? Oppure di fare il giro di Piazza Mazzini, dico Piazza Mazzini perché è a casa mia, ovviamente è in senso contrario a quello in cui si va per 3 o 4 volte magari a occhi chiusi, cioè cose di questo genere.
cose che vengono tra l'altro previste dal concetto del DSM di abuso in generale, ma cose che fanno pensare realmente al vuoto che ci può essere in persone che fondano appunto la loro identità sulla sensazione, sulla percezione di qualche cosa che li deve inondare, che li deve prendere, che li deve sopraffare da un momento all'altro e completamente. L'altra questione, ancora l'altro punto, l'altro elemento che è molto importante è questo problema appunto del ruolo dell'identità, no? Cioè la rinuncia al ruolo, la rinuncia all'identità. E questo significa di fatto che cosa? La deresponsabilizzazione, no? La deresponsabilizzazione perché i ruoli sono appunto liquidi, prendendo questa immagine ormai ultra nota, diciamo, ma il liquido ci dà proprio l'idea del fatto di qualcosa che si spande appunto e che non prende forma e che cambia da un momento all'altro, e l'ambiguità di questo ruolo, la possibilità di giocare un ruolo, contemporaneamente un altro, di essere un padre, di essere contemporaneamente magari un figlio o un amante, insomma, voglio dire, questo significa non assumersi una responsabilità, ma contemporaneamente significa giocare, no? E il gioco è qualcosa che alimenta, è al servizio del desiderio e per certi versi lo alimenta. Ora, queste componenti sono tutte componenti delle relazioni virtuali, sono componenti che le persone che hanno problemi cosiddetti di internet addiction, che poi appunto proprio internet addiction proprio non dovremmo parlare, ma di qualcosa di un pochino più complicato, no? Qualcuno parla di psicopatologia web mediata. Comunque tutte le persone che appunto coltivano relazioni tramite, per oppure proprio in internet presentano queste caratteristiche. Sono caratteristiche che ci arrivano direttamente dalla postmodernità. Ora, queste caratteristiche appunto ritornano in persone che hanno cominciato a intrecciare relazioni appunto attraverso internet e che le continuano appunto a mantenere, no? Attraverso internet, attraverso il collegamento continuo e la connessione, persone che conoscono altre persone, cioè i loro partner attraverso internet, oppure anche persone che coltivano relazioni virtuali, però contemporaneamente hanno le loro relazioni reali, no? Magari relazioni coniugali, relazioni con i loro fidanzati o fidanzati, relazioni sentimentali nella vita reale. E quello che si può vedere in queste situazioni è che i cosiddetti sintomi minori della dipendenza affettiva, non proprio magari il tentato suicidio, oppure la gelosia paranoide, ma ad esempio la perdita del controllo, no? La perdita del controllo degli impulsi, si vede, si constata proprio a livello della relazione con il partner virtuale, ma a livello della relazione anche con il partner reale, cioè persone che sviluppano queste pseudo relazioni sul web, poi in realtà hanno importantissime perdite del controllo degli impulsi nelle relazioni per l'appunto con i loro familiari e nelle loro relazioni reali, della vita reale. È direi una specie di vaso il cui coperchio si sta cominciando appunto piano piano a togliere e a rivelare un contenuto piuttosto inquietante. Un contenuto molto inquietante perché queste relazioni ovviamente sono delle relazioni pericolose, no? Tanto per dirlo, rievocare appunto la Clo, ma relazioni pericolose per se stessi ovviamente, ma ovviamente anche per gli altri che entrano in rapporto con queste persone, e poi anche pericolose proprio dal punto di vista della salute mentale, da un punto di vista prognostico, dal punto di vista di come queste persone poi finiscono, perché si imbocca piano piano, e questo si può vedere molto bene, la via della dissociazione. Sono persone che ci dicono che poi magari quando si connettono e quando appunto entrano in relazione con un'altra, con il loro oggetto amoroso virtuale, hanno delle reazioni un po' come di depersonalizzazione, quasi di mobilità psichica, un po' di congelamento. Quindi sono persone che vivono e cominciano a vivere la realtà dissociata della relazione e continuano in questa
per questa via ad avere un problema di tipo dissociativo. Ora, perché conclusione, perché non dovrebbe altro che farvi perdere tempo ai miei amici seguiranno, io voglio dire solo questo, perché il web è tale da poter scatenare, no? Da poter rivelare una dipendenza affettiva in persone che magari non avevano mai dato segni di dipendenza affettiva precedentemente, cioè non avevano mai segnali di dipendenza affettiva. Perché? Cioè, qual è la caratteristica appunto di questo del web che si può correlare a questo dato? Ma certamente io credo il fatto della instabilità, il primo elemento, e il secondo elemento è quello della onnipotenza. Sono due elementi molto correlati tra di loro, no? Cioè la instabilità significa che io, come veniva ricordato prima, posso essere sempre connesso con una persona, sempre, e posso continuamente scambiare immagini, video e modificare il mio profilo, la mia immagine, quindi aumentare a dismisura la mia connessione con un oggetto, una persona. Però contemporaneamente io ho la mia distanza nei confronti di questo oggetto. Sto a casa mia e ho il mio computer, c'è una distanza e poi posso effettivamente interrompere questa connessione quando voglio. Ora, questo senso di esserci, non esserci, questa fluidificazione della presenza è una importante instabilità affettiva che comporta a sua volta per l'appunto intanto sul lungo termine il rischio appunto della disconnessione psichica, cioè per dire della dissociazione psichica, e poi dall'altro comporta l'onnipotenza, cioè lo sviluppo della completamente narcisistico, della possibilità per l'appunto di coltivare l'idea che io posso in qualsiasi momento non solo controllare ma poi creare la mia relazione, come se la mia relazione fosse in realtà proprio un burattino che io manovro a mio piacimento. Io credo che questa situazione di queste relazioni è realmente tutta quanta da verificare, da vedere, da studiare anche sul piano sperimentale. Certe volte abbiamo l'impressione che studiare dei casi come noi li vediamo in psicoterapia, ad esempio individuale, non basta, forse l'osservatorio di coppia sarebbe più importante. D'altra parte l'osservatorio individuale della psicoterapia individuale è quella che si applica a questi soggetti che stanno appunto su internet, perché esce fuori una loro individualità, cioè l'oggetto, rispetto alla dipendenza affettiva, diciamo, di cui vi parlavo nella prima storia, è un oggetto che non c'è, è un oggetto virtuale, è un oggetto che ha la sua appunto instabilità e può essere recuperato oppure può essere dismesso a piacimento appunto in base al principio dell'onnipotenza. Vi ringrazio.